Salve a tutti signori, io sono Lorenzo e questo è il mio canale Espertone, benvenuti. Bene, non so se lo riconoscete o chi mi segue, ho già recensito questo cellulare che è un TCL 40 Next Paper, un prodotto molto particolare per il suo display che come vedete non è lucido ma è un display opaco e in più ha varie funzioni che servono appunto per vederlo di notte senza stancare gli occhi, ha dei filtri particolari, ha un sistema particolare che sembra un foglio di carta quando lo guardiamo e quindi senza riflessi e senza stancare proprio l'occhio. In più ha 256 GB di memoria, 8 GB di RAM, più altri 8 GB di RAM che va a pescare direttamente dalla nostra memoria. Ha una fotocamera da 50 megapixel, posteriore principale, e una da 32. Bene, comunque ho già fatto la recensione, ho già fatto anche vedere come si fa a fare il passaggio dati. Che cosa voglio fare questa volta? Voglio provare a sostituire il mio S22 Ultra, che ho qui, che uso tutti i giorni per fare i video, per fare qualsiasi cosa. Passo tutti i dati e provo a utilizzarlo per una settimana, 10 giorni e vedere se possiamo sopravvivere, se posso sopravvivere, tra virgolette, dai, si può sopravvivere lo stesso anche senza smartphone, se posso continuare a fare quello che faccio con uno smartphone che costa 7-8 volte in meno del nostro S22 Ultra o del nostro S23 Ultra oggi. Quindi passerò tutti i dati e provo a utilizzarlo per una decina di giorni, a vedere cosa manca e come mai andiamo a spendere così tanti soldi per uno smartphone quando magari ci sono questi prodotti che sono molto validi e andiamo a vedere i pro e i contro. Bene, quindi adesso vado a passare i dati e vi aggiornerò giorno per giorno in questo video e farvi capire cosa c'è che va e cosa non va, almeno per quello che mi riguarda a me. Dopo ognuno ha un uso diverso dello smartphone, c'è chi lo usa per l'ufficio, c'è chi lo usa per guardarsi Facebook, c'è chi lo usa per fare solo foto e video, ognuno ha le sue pretese e per quello scegliamo o uno smartphone o un altro. Bene, vi tengo aggiornati e continuiamo il nostro video. Io vado a passare tutti i dati che mi ci vorrà un pezzettino. Eccoci qui signori, con i nostri due smartphone. Voglio fare sempre questa comparazione per farvi capire anche cosa può mancare da questo TCL Next Paper o cosa ci può dare di più di un Samsung S22 Ultra. Lo so che non è giusta la comparazione, ma è per farvi capire perché un top di gamma o perché no un top di gamma. Tutto qui. Allora, io ho notato subito che, vabbè, a parte che questo è proprio un prodotto particolare per quanto riguarda lo schermo, vedete che non ha riflessi come abbiamo con tipo il Samsung, vedete adesso, ci sono dei riflessi e di qua no. La cosa che adesso non c'è tanto sole, però se io vado a inclinarlo ad una certa angolazione, sembra quasi che abbia una pellicola privacy, cioè non riesco a vedere cosa c'è dentro. Vedete? Non si vede più lo schermo. Non so se sia dovuto a come è fatto il display, appunto, perché per eliminare questi riflessi, per renderlo sempre più simile a una carta, o a che cosa, perché questa, cioè, non so se vedete, l'angolazione perde di visione. Poi io lo sto provando già da un po' di giorni e mi sto trovando benissimo come batteria perché da questa mattina sono ancora al 76% quando con l'S22 Ultra a quest'ora ero già al 40%. Ha una buonissima batteria, la fotocamera non è male, di sicuro non posso paragonarla a questa e qui è la differenza maggiore tra il top di gamma e un telefono inferiore ai 200 euro. Per l'uso comune va benissimo come fotocamera, va veramente da Dio. Te lo ripeto, la batteria dura tanto, fotocamera frontale va bene anche quella. Se voglio fare delle super foto, no, non fa delle super foto. Però ho passato i dati e do tutte le applicazioni che mi servivano, da quello per l'allarme, dal programma che usiamo in negozio per le etichette, ed è passato tutto quanto come senza mai nessun problema. Adesso ho scaricato giù Call of Duty e magari questa sera glielo farò provare a mio figlio o in questi giorni voglio farlo giocare lui, così mi dice anche lui cosa sente, che cosa ha. Lui ha uno Xiaomi, un Poco F4 GT, quindi un telefono dedicato al gioco, ma voglio vedere se si trova e se secondo lui ci sono dei rallentamenti. Poi per quanto riguarda appunto il display, le differenze ci sono e come.
ma questo nasce proprio come display non lucido e non brillante come questo, perché nasce proprio per questo sistema qua di voler appunto avere un display opaco e che non stanchi gli occhi. Poi ho notato alcune differenze comunque, anche l'impronta digitale che in questo caso Samsung ce l'ho sotto qua, questa ce l'abbiamo qua dove andiamo ad accendere. Vedete adesso che non si vede niente, guardate. Adesso è uscito un po' di sole, guardate. E fino a una certa inclinazione non si vede più niente. Ed è veramente una cosa particolare, che alla luce del sole, se lo guardo così di fronte, bene. Appena lo inclino un po', basta, non si vede più. Non si vede più il display. Ok, a parte che i display vanno guardati sempre così di fronte, ma era giusto per fare una notazione. Ecco, per sbloccare la tastiera appoggio il dito qua e mi si sblocca sempre, 10 volte su 10. L'unica cosa è che a volte lo prendo, che a me viene da prendere direttamente così il telefono, lo sblocco senza involontariamente. Ecco. Comunque ci sono anche sblocco per quanto riguarda facciale o con dei segni. In questo caso io l'ho messo con l'impronta digitale perché comunque andiamo a premere qua per accenderlo. Guardate adesso che c'è il sole, quello che vi dicevo prima. Eccolo qua. Vedete che non si vede più. Cosa che invece magari con un display normale comunque si continua a vedere. Ecco qua. Ok. Comunque se noi gli facciamo battere il sole, guardate, si vede perfettamente dritto. È solo in caso di angolazione. Ma può essere anche un sistema privacy appunto per chi, se qualcuno è a fianco a voi e non volete farvi vedere cosa state facendo. Poi le applicazioni sono uguali, il menu tendina sempre uguale, vedete che c'è anche il discorso del Next Paper, quello da attivare direttamente da qui, quindi possiamo mettere la modalità Next Paper che non stanca gli occhi. Adesso ho messo la modalità carta colorata, ma possiamo mettere anche la modalità, in questo caso, bianco e nero, carta inchiostro, che è questa qui. Allora, facciamo operazione completata, adesso vedete che cambia ancora la grafica. Ma questo l'avevo già fatto vedere sulla recensione che avevo provato. Va benissimo se dobbiamo leggerci un libro, leggere un testo, qualcosa, così non ci stanchiamo proprio né occhi né niente. Allora, la cosa che mi manca di più in questo momento dal mio Samsung, diciamo che è il discorso premium, il discorso dei materiali, del touch, quanto preciso è, mi manca la fotocamera supersonica, mi manca queste cose, però torno a ripetere, io sono Lorenzo e vendo smartphone e faccio anche qualche video su YouTube, quindi ho bisogno di una fotocamera buona e di una buona fotocamera e videocamera. In questo caso qua, adesso io cosa ho fatto? Ho acquistato il DJI Osmo Pocket 3 che sta registrando in questo momento e lo sto testando anche lui, e quindi potrei usare solo l'Osmo Pocket e non avere più uno smartphone top di gamma, ma avere uno smartphone così che mi fa tutto quanto. Sono cose costose, sono cose che però uno dice vabbè, io impegno là i miei soldi e basta. Scusate il pippone, ognuno fa quello che vuole a casa sua, diciamo così, e con i suoi soldi, però questo può andare benissimo come telefono principale, non ho nessun problema, non gli manca niente se lo uso normalmente. Ho persone che non sanno neanche usare Facebook o non sanno neanche andare su YouTube e non gli interessa, e quindi questo può essere più che sufficiente. Bene, adesso andrò a provare il cellulare per quanto riguarda il gaming e vedere come reagisce e come si comporta. Eccoci qua e vediamo Giosuè che sta giocando appunto con il nostro 40 Next Paper. Vedete un bellissimo display senza riflessi, senza problemi. Abbiamo scaricato Call of Duty per mobile e vedo che gira tranquillamente, non c'è mai stato un impuntamento, mai un'imprecisione, va sempre tranquillamente avanti e senza nessun problema. Quindi processore, RAM, tutto quello che c'è riesce a soddisfare anche per chi vuole giocare con questo smartphone dal display veramente particolare e un display che è l'unica cosa che fa la differenza sui telefoni di oggi. Eccoci qua signori, siamo alla fine del nostro video. Dopo alcuni giorni di utilizzo posso dire la mia su come funziona questo telefono. Non l'ho provato solo 2 o 3 orette, ma appunto 2 o 3 giorni l'ho usato come telefono principale e quindi mi sento di dirvi alcune cose. Torno a ripetere, questo video non è sponsorizzato da nessuno, è fatto di sana pianta da me, e quindi ho voluto proprio, visto che io i cellulari li vendo in negozio, e volevo capire
com'è lavorare con un telefono da neanche 200 euro, a differenza del mio. Allora, secondo me questo può essere dato per qualsiasi persona, va benissimo, va col gaming, mi sono dimenticato di dirvi, fa anche gli aggiornamenti perché nel periodo che l'ho tenuto ha fatto un aggiornamento, quindi per tutti quelli che mi hanno chiesto se si può aggiornare, se ci sono aggiornamenti, sì ci sono, e TCL Italia mi ha garantito che per i prossimi 3 anni ci sono aggiornamenti, quindi andate tranquilli. Abbiamo un servizio di assistenza di cui ho fatto un video, se volete andarlo a vedere, molto valido. Il telefono funziona bene, l'abbiamo provato anche con, avete visto, con i videogiochi, nessun problema, oltre a Call of Duty ho scaricato altri videogiochi e abbiamo provato con mio figlio che piace giocare e posso dire solo che è bene. Dov'è che c'è la differenza? La differenza sta in quando hai bisogno della fotocamera di qualità alta, però è sbagliato secondo me fare il paragone che ho fatto io, perché sono due telefoni di prezzi diversi e due telefoni di concessione diversa. Quindi, ok, il telefono va benissimo, per i soldi che viene va molto molto bene, ha una buona fotocamera, ha una buonissima batteria che dura tanto, un display che nessun altro ha, un display del genere, avete visto, ha i riflessi di notte, abbiamo tutte le funzionalità quando andiamo a attivare Next Paper, che vi ho già fatto vedere in un'altra recensione, ha tante tante funzionalità per quanto riguarda appunto il display e per ridurre i riflessi, per ridurre l'affaticamento degli occhi, eccetera. Quindi signori, molto molto bene questo telefono, e per la fascia prezzo che ha, più che valido, 256 GB di memoria, 8 GB di RAM, secondo me non gli manca nulla. Quindi al caso mio, no, non ce la farei far sempre solo con questo telefono qui, ve lo dico sinceramente. Però penso che per il 60-70% delle persone che non usano il telefono a fondo, questo può bastare. Per me sì, è un gran telefono, è anche bello esteticamente, bello piatto, questi colori qua così. Peccato che non sono ancora arrivate le custodie e il pennino, perché qua il pennino servirebbe tantissimo, ma è in arrivo anche la versione 5G che arriverà in Italia tra un po', e tutto qui. Volevo solo portarvi questa differenza e come va questo cellulare che merita di sicuro delle attenzioni. Bene signori, se il video vi è piaciuto mettete un bel like, iscrivetevi al mio canale che è gratuito, iscrivetevi per cortesia così riesco a portarvi anche qualcos'altro magari in futuro, e attivate il tasto delle notifiche. Grazie a tutti e arrivederci.